Vai! Ok! Bicicletta! Amico mio! Bicicletta! No! Ma la tende a metterla! Mi spero la musica tanto! No! Veramente sei un deciso! No! Non la voglio metterla a me! Spero la musica tanto! Spera! Voglio passare a tutti! Vieni! Vieni! La partenza lanciata! Vieni! La partenza lanciata! Vieni! Pochettino va a fendere di salmallo. Guardate! Guardate questa via! Pena la musica. Guardate questa via! Inevolezza! Scima è un bel gremio! Scima! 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 Grazie Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.